Eccolo, non è così, basta! Regà, perciò dalle stasci, se non la palla non vado a portare! Ma non pensavo! Ma così come fai? Sì, sì, sì! Si, si! Vai, gà! Sacco! Vai, gà! Non sei, non sei così, non sei così! Dai, dai, dai! Ma perché hai giocato in là? Perché hai giocato in là? Sai che ha venito stifo! Mi piace il secondo libero! Tira! Bravo! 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 Dai, dai, dai! Dai, dai! Dai, dai, dai! Vai là vivo, vai là vivo! Non c'è, facciamo! No, no, no! Niente! Ci stiamo proprio! Ehi! Stai a roma e si dà! Dai, alla prossima! Passate! Non più a portiere, eh! Vai, tiriamo il suo vallone! Va bene, va bene! Dai, dai! Va al volo! Va bene, va bene! Sono! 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 C'è stava, c'è stava qui! Occhio a questo pescello! Sono! Sono! Oh, Dio! Ma che vuoi venire? No, no! Fazzino, Simo! Fazzino, Simo! Fazzino, Simo! Va, Pio! Va, va, entra! Non è anche troppo male, il resto d'anno. è! Ma no, le vedo, oscille! Ma no, le vedo! No! Bravo, papa! Dai, dai, dai! C'è sono! Oh! Ho, ho! Un metto, un metto! Bravo! bravo bravo Davide bravo Come vedete? Come vedete? Ragazzi, c'è di un lato il libero nel minuto. Uno, due. Farlo già. Mezzo, mezzo. Uno, due. Uno, due. Sì! Dai, chi ce l'ha? Eccolo, Mike Bianca. Oh, ti va così! Dai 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 dai! Oh, ragazzi, che volevo qua? Oh! Troppo! Oh, vada! Vio! Tornato! Tornato! Tu non c'ho mai più, eh? Non è che caccio, non è che caccio. Non vado a prendere a posto. Dai, dai. Dai, dai. Ti vado a prendere. Cioè, ho proprio presa da tanto. No, non vado a prendere. Grazie a tutti Grazie a tutti Bravo, bravo Flavio Va bene, va bene Va bene Flavio, va bene Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti